Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, abbiamo infrastrutturale della stazione di Montemello, tutti i treni regionali della tratta Venezia Santa Lucia entrano nel collaudo Il treno regionale, proveniente da Belluno e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 8:06, è in arrivo al binario 3. Attenzione! Allontanarsi da 9:74, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Milano Centrale, delle ore 8:39, è in arrivo al binario 6. Invece dal binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. L'ambiente rimanente sta al treno. Informiamo i viaggiatori. Milano Centrale, with scheduled departure at 8:00 am, is now departing from platform 5 instead of platform 6. This service will call at Padova, Vicenza, Verona Porta Nuova, Desenzano del Garda Sirmione, Brescia. business class is located at the rear of the train. Attenzione! La Sacile è in partenza in ritardo dal binario 13. Andiamo. Il treno regionale delle ore 12:51 per Rio è in partenza dal binario